Cari amici, buongiorno a tutti. Oggi andremo a fare visite a due splendide località. La prima è a Rivignano in occasione della 14ª Marcia Parco dello Stella e avremo modo di appunto vedere le bellezze del parco. Dopodiché ci sposteremo a Campeglio per la 10ª Paitrois di una volta. Anche qui naturalmente sarete accompagnati da persone che vi illustreranno quelle che sono le bellezze del posto e quindi noi ci rivediamo più tardi e ciao a tutti e buon divertimento. Buongiorno a tutti cari telespettatori e ben arrivati qui a Rivignano, alla centenaria fiera dei Santi. Rivignano, collocato tra Latisana e Codroipo, ospita in questi giorni questa fantastica fiera che ormai è conosciuta non in tutta la regione, non solo nella regione ma anche nelle regioni vicine. Ci troviamo proprio questa mattina qui ad affrontare l'ennesima manifestazione podistica, ospitando appunto gli amici della FIASP per la marcia longa naturalistica lungo la Stella, un percorso bellissimo immerso all'interno del parco comunale dello Stella che attraversa non solo il parco, non solo nelle vicinanze del fiume Stella ma anche all'interno di un centro storico che è ad esempio la dimora dei Savorgnan, la Villa Badoglio e poi per tornare qui in centro a Rivignano. Adesso io vi saluto e ci vediamo durante il percorso. Eccoci qua, siamo ad Aris di fronte a Villa Savorgnan. Una prima impressione al primo ristoro, quindi il primo tratto di percorso, cosa ne pensa? Molto bello, veramente suggestivo, in mezzo al bosco con il fiume accanto, veramente degli scorci bellissimi, è una marcia che merita sempre e ogni anno si fa con vero piacere. È un percorso bellissimo che io conosco in quanto correvo sempre qua. E il parco è meraviglioso, tutti gli scorci col fiume e soprattutto il parco di Aris penso sia la chicca di tutto questo percorso meraviglioso. Quello che vedete alle mie spalle è Villa Savorgnan, più comunemente chiamata Villa Otelio, però diciamo che è stata edificata appunto dai Savorgnan, dimora di importanza storica e strategica non indifferente. Infatti grazie al fiume Stella che scorre proprio qui a fianco, i Savorgnan hanno deciso di costruire questa villa per poter fare il commercio del sale, perché il fiume Stella, essendo un fiume di risorgiva, permette il commercio e il trasporto del sale durante tutto l'anno ed era l'unico fiume regione che era risalibile fino a questa altezza. Dietro questa villa infatti ci sono i magazzini del sale, una vera e propria fabbrica costruita ben 300 anni prima della rivoluzione industriale, quindi i Savorgnan sono stati per l'epoca veramente dei cultori di quello che era il commercio del periodo. Ma non solo, ma in questa villa dicono, ma ormai noi siamo quasi convinti che sia vero, che abbia proprio vissuto Lucina Savorgnan, che insieme al suo fidanzato Luigi D'Apporto non sono nient'altro che la vera storia di Giulietta Romeo, la vera storia friulana e non veneta.
Bene, giunge a ponente anche questa manifestazione, quindi anche quest'anno abbiamo raggiunto le 1250 presenze. Direi grazie alla Proloco di Rivignano per l'eccellente organizzazione di questa manifestazione. Io ringrazio assolutamente tutti quanti coloro che si sono adoperati quest'oggi per organizzare al meglio questa manifestazione, ringrazio assolutamente la FIASP per premiare sempre questa piazza. Do appuntamento al prossimo anno e un in bocca al lupo per le prossime manifestazioni. Ci troviamo a Campeglio, una bellissima località del comune di Faedis, per la 10ª Paitrois di une volte. Siamo alla partenza di questa 10ª edizione e ci troveremo fra poco durante il percorso a vedere le diverse tappe che comprendono questo bellissimo giro, che comprende un percorso di 7 km e uno più lungo di 17. Come ti chiami? Elia. È la prima volta che vieni a questa manifestazione? Sì, Ti è piaciuta? sì. Cosa mi Sì. dici di bello? Cosa hai assaggiato? Non ancora. Non hai ancora assaggiato niente? Sono appena arrivato. E quindi è giusto che tu adesso assaggi qualcosa? Sì, Come ti è piaciuto questo percorso? sì. Sì. Cosa È mi stato dici? un po' lungo. Un po' lunghetto? Sei abituato a camminare? Una volta ho fatto anche 40 km in bici. Anche 40 km in bici? Bene, adesso ti lasciamo andare a mangiare qualcosa. Ciao Elia. Qui abbiamo Sandra Zamarian della famiglia Zamarian. Sandra ha preso in mano la gestione. Piccola aziendina che inizialmente produceva vino e che con nostro padre già dal 1968 ha iniziato a reimpiantare in zona gli olivi e dal 1996 produce olio extravergine di oliva. Quando mio padre ha iniziato a lavorare quassù aveva scoperto, pulendo il bosco, delle vecchie piante in vita e da lì gli è nata l'idea di rifare attraverso Talea un piccolo impianto, poi da una pianta tira l'altra e sono arrivate un bel po' di piante e del 96 appunto abbiamo installato questo frantoio che vedete alle nostre spalle, che utilizza il sistema tradizionale trifase, quindi macinatura, gramolatura e pressatura attraverso fiscoli e torchio, e questo è il metodo antico che utilizza, anziché la forza degli asini, la forza dei motori meccanici. E adesso siamo a oltre 3.000 piante, non tutte a produzione piena, perché per avere una produzione buona bisogna aspettare 20 anni. Come si dice, il nonno pianta, il figlio coltiva e il nipote, se è bravo, gode.
ancora una volta nella piazza di Campeglio, davanti alla chiesa di San Michele Arcangelo, e siamo all'arrivo di questa splendida marcia, in questa giornata di sole di novembre a cui siamo veramente grati. Hanno partecipato alla nostra marcia 1561 persone. Noi ringraziamo tutti, in particolare i ristori, che hanno soddisfatto tutte queste persone e speriamo di rivederci il prossimo anno. Grazie.